Un altro grande della musica internazionale se ne va. Joe Cocker, una delle leggende mondiali inglesi, se ne è andato a 70 anni a causa di una malattia. La notizia è stata confermata dal suo agente musicale. Una voce inconfondibile e una carriera durata oltre 50 anni. Negli anni 80 la sua voce fece da colonna sonora per uno dei film più belli della storia del cinema. Nove settimane e mezzo con Kim Basinger e Mickey Rourke. Tra l'altro sono stati tantissimi i messaggi di condoglianza per la morte delle celebre cantante su tutte quelle di Zucchero che era in Germania ed ha appreso la notizia. Joe era un fratello di sangue, anima e cuore e devo a lui il coraggio di insistere con l'amore e l'amore del blues.